Viva Venezia! Viva San Marco! Viva Veneto! Se ne sono infischiati del divieto della questura e hanno fatto ciò che avevano promesso. Qualche decina di venetisti appartenenti a diversi movimenti si sono ritrovati in piazza San Marco per festeggiare il patrono. Hanno trovato a attenderli la polizia che li ha schedati e si riserva di denunciarli, ma gli indipendentisti alzano le spalle. Non è la prima volta che ci scontriamo con le leggi del codice Rocco, spiegano provocatoriamente, lo stesso di quello stato fascista del quale oggi si celebra la scomparsa. Sappiamo che il fascismo continua nei codici mantenuti dallo Stato italiano, dunque non c'è una liberazione dal fascismo. Il giorno di San Marco invece è una festa millenaria che è stata cancellata dallo Stato. Siamo stati un faro di civiltà, che abbiamo insegnato a tutti i popoli del mondo di come si vive e come si convive soprattutto. E mentre adesso vogliamo essere messi nell'angolo e addirittura impedito di essere in piazza a festeggiare il nostro patrono, il nostro San Marco. Oggi non siamo qui a fare politica, ma solo a festeggiare, puntualizza qualcuno dei manifestanti. Come gli italiani espongono sulle finestre le loro bandiere, della serie qui abita un italiano, vuol dire che tutto il resto comunque è qualcos'altro. Noi oggi in piazza San Marco vogliamo recuperare quello che è un nostro dovere innanzitutto, ma poi di fronte a queste cose un diritto. Ma la sola presenza in piazza dei venetisti non può non colorarsi di altri significati. Tutti i gruppi che sono presenti qui si battono per l'unico scopo, l'indipendenza del Veneto, senza null'altro a chiedere all'Italia. Evviva San Marco! Evviva San Marco! Evviva San Marco!